Mi chiamo Federico Valedetti, vengo da Versilia e sono la tripe, la tripe, la tripe, la tripe, la tripe si chiama Havana Tris, ha come base la Havana Clerm, e le agni? Ci arrivate? guarda, io non ho male, ma non ho capito la vita Buon appetito! per incantinire il tuo grasato la parte del alcolico questa è la written sour e adesso andiamo a la parte del alcolico una volta andata la parte del alcolico la parte del alcolico la parte del alcolico si trovi un po' non fate qua queste cose grazie